Io non so suonare la chitaria, io cosa dico a questi, come si chiama lo spettacolo? Scambi di nobbia! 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 Un figlio è una di quelle cose che quando ce l'hai ti cambia la vita, un po' come il bastone per fare i selfie. A me capita spesso di cambiare discorso, non apposta, non me ne accorgo, succede così all'improvviso, quando meno me lo aspetto. Ieri ho comprato due etti di gorgonzola. Se fossi uno di voi e fossi un altro uomo andrei dalla donna più brutta che c'è tra il pubblico e le direi Tu sei una stella caduta dal cielo, però mi spiace che sei caduta di faccia. Scambi di nobbia! Scambi di nobbia! Scambi di nobbia! Scambi di nobbia! Lei oggi ha provato a ripassare per quella strada, ma tu non c'eri, oggi. And from your lips she drew thee, hallelujah! Se mi cammina per la strada senza nemmeno Guardare per terra Se li torna a casa a cambiare le scarpe Se li ha pestato una merda Anche se incontrassi un angelo Direi Intanto comincio a scrivertelo su Facebook Non mi fai volare in alto quanto lei Ma vaffanculo Non mi fai volare in alto quanto lei Non mi fai volare in alto quanto lei